Yuhu! C'è nessuno! C'è nessuno! C'è nessuno! Yuhu! Perché non mi parla nessuno? Voglio di bastardi! Giochiamo a fare le bollicine col culo! Questa è una bottiglia d'acqua minerale fete e quella che avete ascoltato è l'unica particella d'acqua pura il resto sono peti C'è nessuno! Acqua fete ricca di peti povera di piacere un'acqua di merda